Puma, povera Puma, non ti vuole nessuno, io sono una bella femminuccia, non tiro al guinzaglio, non abbaio mai, è vero, voglio tolo tante coccole, ho quasi tre anni, la zambo, vuoi uscire? I bacino, guarda i bacini, quanti bacini, qualcuno mi vuole, facevo sempre tanti cuccioli e mi maltrattavano, sono stata salvata, però non posso stare più sempre in un box, vuoi uscire papà? Mannaccia, eh? Puma, vogliamo trovare una famiglia? Io sono davvero il cane più buono del mondo, tre anni, neanche tre anni, speriamo, speriamo di andare a casa in famiglia, eh? a fare le coccole, tante feste, li adoro i bambini, mi metto sempre a pancia all'aria i bimbi e mi faccio fare tante coccole, vado d'accordo con gli altri cani, è vero, speriamo, Puma, speriamo, ecco, dai, ci vediamo più tardi, Puma.